Ciao a tutti amici del Sagittario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Sagittario, tendenze energetiche predestinate per il mese di febbraio 2025. Abbiamo la carta della stella, amici del Sagittario, carta che ci parla di nuovi obiettivi, di traguardi, di desideri e anche di sogni. In effetti in questo periodo per qualcuno potrebbe essere importante annotare i sogni che fate di notte, insomma, tenervi un quaderno e appena vi svegliate scrivere i vostri sogni. Quando c'è la stella potrebbero essere sogni premonitori. Allora, andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture non risuonano con tutti perché sono collettive. Se non risuonasse proprio nulla, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi, ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. E sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza, per delle informazioni. Trovate anche sempre nella descrizione del video i link ai corsi gratuiti del canale che sono due. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Mm? Bene, comunque io metto sempre tutto in descrizione, voi aprite la tendina, poi per ogni informazione aggiuntiva mi contattate. 9 di coppe, l'appeso, il 9 di bastoni, un 2 di denari, la carta della luna, la forza, il 5 di pentacoli, 10 di denari e il mondo. Ok ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, così vediamo un attimo che messaggi ci sono in generale. E dopodiché farò i vari esempi, single, scusate, amore, lavoro, fortuna, soldi e via dicendo. Allora, partiamo da questo 9 di coppe, che direi è una bella carta per iniziare il mese. C'è come una sorta di, mi viene da dire, compiacimento, appagamento. È un momento bello quello di inizio mese, ho come la sensazione che qualcuno stia festeggiando qualcosa. Andiamolo a vedere. Imperatore, re di denari e asso di denari. Sì, credo che sia un buon momento per molti di voi. Credo che siate in un momento sì di appagamento ed è come se l'inizio del mese di febbraio fosse un buon momento per programmare il futuro, per fare determinati, cioè tipo il punto della situazione, per vedere che cos'altro posso iniziare, dove posso andare, che altre strade mi posso aprire. Andiamo a vedere l'appeso. Abbiamo un 4 di bastoni, il mondo, la giustizia e un 4 di coppe. Il mondo ce l'avete anche qui, ragazzi. E tutti e due, quello che mi colpisce è che tutti e due sono girati a testa in giù. Come se non si volesse cambiare un certo stato, mi viene da dire. E di solito il mondo fa riferimento alla chiusura di un ciclo, ma qui essendo girato a testa in giù è come se o non riusciste o non voleste chiudere un determinato ciclo. E con la carta dell'appeso ci potrebbe essere come un momento di stand-by, un momento dove vi prendete il tempo necessario per riflettere.
Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 6 di spade, 7 di spade e cavaliere di coppe. Ho come l'idea che qualcuno vorrebbe o creare la propria famiglia, che può anche essere mi stacco da casa dei miei, vado a vivere per conto mio, piuttosto che ho incontrato una persona e mi piacerebbe andare a convivere. Tenete presente che le letture specifiche sull'amore usciranno prossimamente e lì vado un pochettino più a fondo e tratto i vari esempi, single, non single, chi è in una relazione da poco e via dicendo. Quindi se non le volete perdere, rimanete sintonizzati. Però io qui ragazzi ho la sensazione che ci sia come un bisogno, se vogliamo, di allontanarsi da certe dinamiche che vi sono intorno, soprattutto all'inizio di febbraio. Andiamo avanti, andiamo a vedere il 2 di denari. Ruota della fortuna, carro e luna. La luna ce l'avete anche qui. Ho come la sensazione che qualcuno senta di avere le mani legate, perché vorrebbe fare, ma tutte le carte di grande cambio, tipo il mondo, tipo la ruota della fortuna e il carro, sono a testa in giù. Ora, io non lo so se è perché vi manca un piano d'attacco, diciamo così, un piano di lavoro, piuttosto che magari qualcuno potrebbe anche non avere certe possibilità, ma più che tutto sento che è una questione di tempo. È come se foste impegnati in altro. Potrebbero essere i figli, se avete figli, potrebbero essere progetti già esistenti, per esempio. Potrebbe essere il lavoro anche per qualcuno. E ho come la sensazione che c'è la voglia di un cambio, c'è come questa voglia di iniziare qualcosa di nuovo, ma è come se non ci fosse la struttura di base. Un po' perché siete presi su altri fronti, un po' perché credo che potrebbe anche mancare qualche contratto. Abbiamo la carta della giustizia al contrario. Parla o di qualche cosa che deve essere regolamentato o di una possibile scissione, divisione. Può anche essere la rottura di un contratto, per qualcuno. Andiamo a vedere la luna. Regina di spade e 8 di pentacoli. Allora, abbiamo la stella qui, 2 volte la luna e il 9 di coppe. La sensazione che ho è che abbiate un punto, un obiettivo, un sogno che volete materializzare, ma è come se ci fossero una serie di cose intorno a voi che per adesso vi rallentano un pochettino. Andiamo a vedere la forza. Perché qui c'è effettivamente un nuovo inizio, Però avendo tutti questi arcani maggiori al contrario è come se le cose fossero un pochettino incastrate, devo dire. La forza è spiegata dalla regina di coppe e dal diavolo. Mm. Il fatto che qua ci sia l'imperatore al contrario mi dice proprio che avete bisogno di un programma, che è un po' quello che rivedo qua con la regina di spade, no? Quando c'è la regina di coppe è perché le energie sono sempre un po' ad alti e bassi ed effettivamente poi c'è la forza al contrario. È come se questo tipo di stato emotivo non vi permettesse di prendere in mano la situazione e andare avanti. Qui c'è il diavolo. Allora, per qualcuno ci può essere una sorta di tossicità, diciamo soprattutto da metà mese in poi. Potrebbe essere il bisogno di controllo, potrebbe essere qualche, mi viene da dire anche qualche vizio, magari non risuonerà per tutti, chiaramente. Datemi una carta per il diavolo. Tre di coppe, forza di nuovo.
Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. 8 di coppe. E 7 di bastoni. Qualcuno ha bisogno di lottare per quello in cui crede. Abbiamo l'otto di coppe. L'otto di coppe è la carta del ricercatore. Che cosa vi rende felici? Che cosa veramente volete voi? Che cosa realmente vi fa sentire al sicuro? E non è quello che gli altri dicono che vi fa sentire al sicuro, perché magari loro proiettano la loro verità e non è la vostra. Cosa vi fa sentire al sicuro? Andiamo a vedere il 10 di denari. Abbiamo un cavaliere di pentacoli. Wow, un 9 di coppe, un cavaliere di spade, di nuovo la stella. Il 9 di coppe ce l'avevate qua a inizio lettura. Direi che sono belle carte comunque per finire la lettura. Dunque ragazzi, partiamo con i vari settori, con i vari esempi. Allora, partiamo dal lavoro oggi. Per quello che riguarda il lavoro, allora, devo dire che molti qui, avendo la carta della stella, potrebbero avere un sogno nel cassetto o comunque è come se stessero progettando o perlomeno avendo le idee di creare qualcosa di proprio. Se siete completamente senza lavoro, qui avete anche l'8 di pentacoli, avete dov'è il 10 di denari qui alla fine. Potrebbe essere che il mese inizi con un'attività così, diciamo, ma verso la fine del mese questa attività potrebbe essere regolarizzata. Se siete completamente senza lavoro, cioè non fate proprio niente, mi dico determinazione, mandato curriculum a go-go, create come un piano di attacco. Oggi faccio tot aziende, domani faccio tot aziende e la settimana dopo, se queste aziende non si sono fatte sentire, le ricontattate per vedere il vostro curriculum, insomma, se è stato preso in visione oppure no. Tutto sommato devo dire che ci sono buone probabilità entro la fine del mese di trovare lavoro, ragazzi. Potrebbe essere un lavoro allora, abbastanza soddisfacente, devo dire che potrebbe darvi delle soddisfazioni e potrebbe anche essere ben remunerato. Non dico che vi entreranno i miliardi o i milioni, in questo caso i miliardi erano quando c'erano le lire, però il mese finirà meglio di come è iniziato, perlomeno a livello lavorativo. Puntate in alto, quello che mi viene da dire. Avete la stella qua, sì, e anche qui a fine lettura. Quindi quello che mi viene da dire è puntate in alto. Non vi fate fregare da questo diavolo del vostro ego, mettiamola così, no? L'ego è sempre quello che ci castra. Non sei capace. Il critico interiore può essere visto come l'ego. Non sei capace, non sei all'altezza, chi vuoi che ti consideri? Ecco, smettete di parlarvi male. Per quello che riguarda invece le persone che sono dipendenti, vi dirò che per qualcuno ci potrebbe essere un aumento di stipendio, un aumento di ruolo, un qualche tipo di responsabilità aggiuntiva che vi viene presentata nel mese di febbraio. Se è molto tempo che state aspirando a questo ruolo, finalmente arriva, ragazzi. Devo dire che il lavoro non mancherà. L'unica cosa, l'unico avvertimento un pochettino che vi do è mantenete il vostro ruolo. Cioè, soprattutto se da, non lo so, supervisore vi promuovono a, non lo so, non so qua come siano i livelli in realtà, però da supervisore vi promuovono, che ne so, organizzatore del progetto, quindi colui che crea il progetto invece che solo controllare il progetto. Fatevi dei piani di lavoro determinati. Qui avete l'imperatore, il re di pentacoli,
la regina di spade ed è come se avessi bisogno di fare dei piani, non dico compartimenti stagni, però sì di creare come degli step per quello che riguarda gli obiettivi che volete raggiungere. Per chi è autonomo, allora devo dire ragazzi che potrebbero entrare nuove collaborazioni, nuovi contratti. Anche qui per voi quello che vi dico è fissate un obiettivo e mantenete l'obiettivo, non abbassate l'asticella perché c'è l'ego che vi dice non raggiungerai mai quell'obiettivo o cose di questo genere. Piuttosto io consiglio spesso, quando vi mettete obiettivi che apparentemente sono irraggiungibili, dividete l'obiettivo per settori. Quindi entro fine anno vi faccio un'ipotesi, voglio fatturare 100.000 euro e quindi mi divido l'obiettivo. Tipo il critico interiore potrebbe dire non ci arriverai mai, figurati, tu con quel prodottino lì o con quel servizio lì non ci arriverai mai. Invece no, vi dividete per settori, per gradi, diciamo così, l'obiettivo finale. Quindi il primo mese potreste voler fatturare 10.000 euro, il secondo mese 15.000 e andate a fissare un obiettivo mese per mese fino a quando arrivate alla fine dell'anno e avete raggiunto i vostri 100.000 euro. Questo era un esempio, ovviamente. Devo dire comunque ragazzi che il mese di febbraio sarà abbastanza soddisfacente per tutti a livello lavorativo. Vedo che è un buon mese in questo senso. Ok, parliamo di amore. Allora, per chi è single, cioè proprio non ha nessuno, sento come se avessi bisogno di uscire un pochettino dal vostro guscio. Ehm, Ho come l'idea che ci sia un momento di fermo da parte vostra nei confronti del mondo esterno, vuoi perché magari qualcuno si sta occupando di se stesso, sta cercando di rielaborare traumi, di capire dove sbaglia, come se ci si facesse certe domande. Qui abbiamo 5 di pentacoli, l'8 di coppe e la carta dell'appeso. Si tratta di fare un lavoro di ricerca, di vedere le cose da un'altra prospettiva, da un altro punto di vista, ok? E un'altra cosa che mi sento di dirvi è, se per caso non riuscite a ottenere gli obiettivi che voi vi siete prefissati, non è detto che voi non siate abbastanza o non siate all'altezza solo perché quegli obiettivi non si sono realizzati. Se magari cambiate obiettivi, vedete che si realizzano e anche il vostro critico interiore si azzittisce. Non credo che nel mese di febbraio potreste effettivamente conoscere qualcuno di super importante, ma perché siete voi che è come se non foste tanto predisposti, cioè è come se aveste altri obiettivi, altre mire, mi viene da dire. Se siete in una relazione da poco tempo, allora devo dire che le cose non vanno male nel mese di febbraio. Sì che anche voi siete un pochettino a fatti vostri, nel senso che siete in una fase introspettiva piuttosto importante, mi verrebbe da dire. Io ho la sensazione che qualcuno potrebbe trovarsi a dover elaborare la ferita da rifiuto piuttosto che la ferita d'abbandono, che sono due ferite che quando non sono elaborate ci portano a fare delle scelte per paura di. Quindi ho la ferita d'abbandono, ho paura di essere abbandonato, faccio di tutto, ingoio di tutto dell'altro perché ho paura che mi lasci. E lì manca poi il limite tra il nostro amor proprio e quello che è il volere, se vogliamo, dell'altra persona. Quindi anche lì cercate di mettere dei limiti, dei paletti. Se per caso siete in una relazione dove vi frequentate da molto tempo, qui ragazzi ci potrebbe essere veramente uno sviluppo
della relazione, come un nuovo capitolo della relazione. Vi confesso che non sarà senza rimugini, senza paturni, come vi posso dire. Cioè, ci saranno parecchi pensieri che vi gireranno per la testa, ma tutto sommato, è come se questo appeso e questo 8 di coppe vi dessero la possibilità di fare un lavoro di rivalutazione della relazione che avete, perché tutto sommato la relazione vi appaga, vi dà insomma quello che voi volete. Probabilmente vorreste di più. Credo che molti qui stiano aspettando l'andare a convivere piuttosto che ehm, il comprare una casa, cioè ho come questa sensazione, ma potrebbe non essere il momento ideale per molti di voi, quindi cercate di assorbire e assaporare tutto quello che di bello per adesso c'è nella vostra relazione. Se invece siete in una relazione più o meno nì, che non si capisce bene, vi dico, entro la fine del mese potrebbero arrivare come delle notizie ehm, che vi metteranno al sicuro. Ho come questa sensazione. Cioè, mettiamo che la vostra relazione sia un po' travagliata, entro la fine del mese ci sarà come una sorta di rassicurazione della vostra posizione e del progetto di coppia comune. Cioè, sì, state andando nella stessa direzione. Per quello che riguarda la famiglia, ragazzi, gli amici, diciamo le persone che vi sono intorno, sinceramente io credo che tutto questo lavoro dell'appeso e dell'8 di coppe sia dovuto proprio alle persone che vi stanno intorno. Cioè, probabilmente siete cresciuti o siete circondati da persone un po' negativine che si lamentano, che vedono sempre il lato negativo della medaglia, il lato negativo, vabbè, il bicchiere mezzo vuoto. Ed è un po' quello che dovete elaborare, cioè voi non avete la stessa realtà di altre persone. Quando gli altri ci consigliano, lo fanno filtrando questo consiglio con le loro esperienze, ma anche le loro fregature, le loro credenze limitanti, le loro proiezioni. Quindi non è detto che quello che vi dicano gli altri sia valido per voi. E sento che questo mese sarà un po' questa ci sarà come un esercizio di scrematura, questo è mio, questo è degli altri, questo lo tengo, questo lo tolgo. Perché penso così? Da dove arriva questa cosa? Perché mi ferisce questo comportamento? Da dove arriva? Che trauma mi fa vibrare? Perché l'otto di coppe è una carta bellissima perché vi permette di capire che cosa dovete lavorare. È la carta del ricercatore, quindi di qualcuno che fa introspezione. È l'arcano minore dell'eremita questo, eh? Ok. Comunque vi dico, tutto sommato, entro la fine del mese le cose come se trovassero un loro perché, una loro quadra. Se parliamo di soldi, allora qui potrebbero esserci delle spese impreviste per dei figli o dei progetti che state portando avanti. Ho come la sensazione che non vi sentirete proprio liberi di spendere e spandere nel mese di febbraio, anzi dovrete controllare molto quello che esce, perché qui anche avete un 5 di pentacoli, è una carta che mi parla di carenza materiale piuttosto che temporale, quindi siccome sento che effettivamente il mese di febbraio vi terrà impegnati su diversi fronti, potrebbe effettivamente essere una carenza di tempo piuttosto che una carenza economica, però controllate bene quello che spendete perché è come se aveste questo impulso interno di essere generosi col mondo, poi quando fate i conti vi rendete conto che era meglio se non avessi regalato quelle 50 euro, era meglio se non avessi regalato quei vestiti perché magari adesso avrei potuto, non so, tagliarli e crearne di nuovi piuttosto che riciclarli o cose di questo genere, no? Quindi è un mese dove la parte materiale va tenuta sotto controllo, sia a livello di oggetti, sia a livello di soldi. Fate attenzione alle alleanze, quello che mi viene da dire, soprattutto se sono alleanze con gente che conoscete già da un po'.
perché ho come la sensazione che queste persone abbiano un modo di pensare che vi tiri giù, che vi demotivi. E soprattutto se vi fanno qualche tipo di offerta, ragazzi, carta alla mano, i numeri, ci vogliono i numeri. Dovete essere sicuri di quello che state comprando, di quello in cui state investendo, ci vogliono i numeri alla mano. Per quello che riguarda, diciamo, lo stato psicoemotivo, come vi ho già anticipato, qui c'è da elaborare quello che potrebbe essere perché continua a cadermi l'occhio su questo 8 di coppe, no? E su questo 5 di pentacoli. Allora, diciamo che la parte economica sarà un tema nel mese di febbraio, un po' perché qualcuno la deve controllare, un po' perché qualcun altro ha paura di perdere dei soldi facendo gli investimenti sbagliati. Quello che vi posso dire io è, con la regina di spade, pianificate tutto, fate le liste. La regina di spade è quella delle liste, pro, contro, spese, guadagni, numeri alla mano, come vi dicevo prima. Non vedo che arrivino brutte sorprese, ok? Anzi, potrebbero arrivare delle sorprese che non vi aspettate e potrebbe anche essere un'offerta, ragazzi, che vi apre una serie di possibilità. Tenete presente che la lettura finisce con un 10 di pentacoli. 10 di pentacoli è una carta di grandissima abbondanza, è una carta di contratti. Magari il contratto adesso ce l'avete a livello lavorativo, e potrebbe diventare molto più lungo. Se adesso avete un contratto di un mese potrebbero farvelo a 6, se avete un contratto di collaborazione con qualche cliente potrebbe essere un contratto di 6 mesi che diventa 6 anni, 5 anni, insomma c'è come una sorta di allungamento di quello che c'è già in essere. Quindi se state aspettando dei rinnovi, secondo me arrivano. Mi viene da dire, puntate l'obiettivo. Qui avete la carta della stella, puntate in alto, puntate l'obiettivo. E anche qui io sento che ci arriverete. Magari dovete passare da questo appeso, dovete cercare di vedere le cose da un altro punto di vista, dovete cercare di controllare o creare come un budget di spesa, perché qua c'è questo diavolo che è un po' dà fastidio. Soprattutto se voi non avete un grosso bagaglio economico e dovete fare nuovi investimenti, programmate tutto nel minimo dettaglio, mi viene da dire, ok? Ok, devo dire che è facile che arrivino contratti, ve lo dico. Contratti, nuove idee, nuovi obiettivi. Andiamo a vedere un oracolo. Ce ne sono due in realtà, iniziamo con questo. Se sono troppe, prendiamo la prima. Coraggio, e mi risuona la carta della coraggio, abbondanza, luna e guida divina. Va bene, le prendo tutte. Allora, coraggio, abbondanza, carta numero 9, carta numero 1, la luna, carta numero 21 e carta numero 11, guida divina. Questa carta la sento un po' collegata alla stella, in realtà mi ricorda, scusate, la sacerdotessa, perché ha come questo bastone con un terzo occhio qua. Quindi mi ricorda un po' la sacerdotessa che si lascia guidare dall'intuizione. Però siccome avete due volte la carta della stella, rimanete aperti a quello che potreste canalizzare, alle idee. Anche qui avete la luna qui, mi sembra ce l'aveste anche qua sotto, 3 volte è uscita la carta della luna, quindi sono molto importanti i sogni, sono molto importanti. È come se vi dicessero che c'è un lato d'ombra da rielaborare. Qui ce l'avete con il 5 di pentacoli e l'appeso, che però può effettivamente portare all'abbondanza. Ci vuole coraggio, eh? Chi non risica non rosica, si dice. Quindi bisogna anche un attimino
avventurarsi, avere il coraggio di spingersi oltre. Però ragazzi, secondo me l'abbondanza arriva, anche perché appunto siete guidati, è come se aveste una guida divina e la stella che avete 2 volte è una carta di destino, è una carta che vi dice che siete predestinati a un certo tipo di passaggio nella vita. Ok, ultimo oracolo. Analizza le tue interazioni, le relazioni potrebbero essere. Controlla se sei una persona che si sta sempre dando agli altri, però senti che sei come invisibile cioè che quando gli altri ti devono vedere è come se passassi desapercibida, non percepita, invisibile, o come se fossi poco valutato. Se questo è il tuo caso, forse è perché la tua vera motivazione per essere tanto servizievole è la ricerca dell'amore. L'obiettivo: esamina se le tue interazioni con gli altri ti lasciano impoderato, con potere personale oppure no. Quindi se quando io agisco con gli altri, se quando faccio qualche cosa per gli altri mi sento arricchita è perché do senza aspettarmi niente in cambio. Se invece mi sento vuota è perché è come se avessi bisogno che qualcuno riempisse questo vuoto. Mi aspetto che gli altri riempiano questo vuoto, ok? Come se vi dicessero che dovete imparare a dare anche a voi stessi, e non aspettarvi che siano sempre gli altri a darvi o a riempire quel vuoto. Io dico spesso che il modo migliore è diventare i migliori genitori, padri e madri per noi stessi. Tutti siamo cresciuti con dei deficit nell'infanzia, con delle carenze, qualcuno più gravi, qualcuno per fortuna meno gravi, però è come il cercare di colmare quelle carenze con il nostro adulto di oggi, ok? Senza aspettarci niente da chi ci ha cresciuto fondamentalmente, perché quando una persona è così o cambia di per sé o non la si può cambiare. Amici del Sagittario, lettura lunga devo dire, spero che comunque vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione, fatemelo sapere nei commenti. Se volete sostenere il canale mettete like, iscrivetevi o condividete il video e per iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail oppure abbonarvi al canale. Detto questo ragazzi io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!